E uno, due, tre! Non sono proprio adatto io A diventare un nuovo dio Non assomiglio neanche a un cherubì Ma di cosa stai parlando? Loro ancora sono qui In ginocchio E per chi Non può certo andar meglio Io dico sì Io dico sì Io dico sì Io dico sì Oh mio dio! È duro fare il dio Osannato dal corteo E questa è la loro verità Una vera devozione E non finisce qua È piuttosto imbarazzante Questa mia notorietà Non posso rifiutare Devo proprio accettare Se mi dicono Se è un dio Io lo sarò Se non asseconderemo I loro desideri Io già vedo noi Fatti a metà Hai proprio ragione Giustissimo E così sia Noi siamo dei Noi siamo dei Siamo noi Basta entrare nella parte E la gente esulterà Sembreremo veri Immortali Siamo soprannaturali È vero! I due nuovi dei Già sono qua Sono qua Sono qua Haarea A Oh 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 Grazie a tutti.